Allora, oggi parliamo di un'abitudine che è molto molto più comune di quanto si pensi, ma che spesso rimane nascosta, un qualcosa che potrebbe avere un impatto notevole sulla nostra salute, a volte senza che ce ne accorgiamo nemmeno. Capita mai di svegliarsi con quella sensazione di mascella rigida o con quel mal di testa che proprio non vuole andarsene? Beh, se queste situazioni suonano familiari, allora forse vale la pena fermarsi un attimo. Potrebbero essere i primi campanelli d'allarme che il nostro corpo ci sta inviando. E la cosa incredibile è proprio questa. Un sacco di persone non hanno la minima idea di farlo. Magari se ne accorgono perché il partner sente uno strano rumore di notte o perché è il dentista a notare i segni sui denti. È un'azione involontaria, ma con conseguenze molto molto reali. Ok, entriamo nel vivo del discorso. Diamo un nome a questa abitudine silenziosa e cerchiamo di capire esattamente di che cosa stiamo parlando. Ecco il punto fondamentale. Il bruxismo non è un semplice vizio, un brutto vizio da togliersi, è una vera e propria condizione medica, una parafunzione del sistema masticatorio e in quanto tale merita attenzione e soprattutto una gestione corretta. E attenzione perché non esiste un solo tipo di bruxismo. Diciamo che ci sono due facce della stessa medaglia. Da una parte abbiamo quello notturno, che avviene mentre dormiamo, spesso legato a dei microrisvegli e di cui non ci accorgiamo. Dall'altra c'è quello diurno, che invece si manifesta da svegli, magari quando siamo molto concentrati o sotto stress. Bene, ora che abbiamo capito di cosa si tratta, la domanda sorge spontanea. Ma perché succede? Andiamo a scoprire insieme quali sono le cause principali. Beh, la risposta non è affatto semplice. Le ricerche più recenti ci dicono che l'origine è multifattoriale. Questo significa che è il risultato di una combinazione complessa di tanti elementi diversi. Però tra tutti questi fattori ce n'è uno che emerge con una forza incredibile, quasi sempre presente. È il principale responsabile. Questa frase, secondo me, centra il punto alla perfezione. La causa numero 1 è psicologica. In pratica, il nostro corpo usa la mandibola come una valvola di sfogo per scaricare tutta la tensione emotiva accumulata. È la manifestazione fisica di un disagio che abbiamo dentro. Certo, non è solo lo stress. Come vediamo qui, anche i disturbi del sonno, come le apnee notturne, oppure uno stile di vita non proprio equilibrato, caffeina, alcol, fumo, possono giocare un ruolo. E pensate, una volta si dava quasi tutta la colpa ai denti non allineati, oggi invece si è capito che questo fattore è molto meno determinante di quanto si credesse. Capite le cause? È importantissimo capire le conseguenze, perché ignorare il problema, sperando che passi da solo, può portare a danni seri e purtroppo permanenti. E questo è un aspetto che non va assolutamente sottovalutato. La forza che si esercita sui denti durante il digrignamento è enorme, molto, ma molto superiore a quella che usiamo per masticare normalmente. Questa pressione costante innesca una vera e propria reazione a catena. E qui vediamo proprio la progressione, passo dopo passo. Si comincia con l'usura dello smalto, che rende i denti più sensibili al caldo e al freddo. Poi si possono creare delle vere e proprie crepe, i denti si appiattiscono. Nei casi più gravi si arriva all'esposizione del nervo, con un dolore acuto o addirittura alla frattura del dente. Ma il danno non si ferma ai denti e no, può estendersi e causare dolore cronico all'articolazione della mandibola, ma anche mal di testa tensionali e dolori al collo e alle spalle. Addirittura, a causa dello sforzo continuo, i muscoli masticatori possono ingrossarsi, modificando l'aspetto del viso e rendendo la mascella più squadrata. E ora finalmente arriviamo alla parte più importante, le soluzioni. Cosa si può fare concretamente per gestire questa condizione e soprattutto trovare un po' di sollievo? La buona notizia c'è, ed è questa. Anche se non esiste una cura che fa sparire per sempre la tendenza a digrignare, esistono delle strategie molto molto efficaci per eliminare completamente sia i danni che il dolore, e questo è l'importante. Immaginiamo di avere una specie di cassetta degli attrezzi. Dentro lo strumento principale è quasi sempre il bite, una placca protettiva, ma per un approccio che funzioni davvero bisogna agire anche sulla causa e quindi sullo stress e magari aiutare i muscoli a rilassarsi con della fisioterapia specifica. E a proposito di bite, attenzione, un avvertimento importantissimo, non sono tutti uguali. Quelli morbidi, che magari si trovano in farmacia, possono addirittura peggiorare la situazione. Perché?
perché la loro consistenza gommosa stimola l'istinto a masticare, a morderli. Il rimedio giusto è un bite rigido, fatto su misura dal dentista, che protegge i denti e aiuta i muscoli a rilassarsi. Ok, per finire rispondiamo al volo a un paio delle domande più comuni che si sentono sul bruxismo. Molto spesso si usano queste due parole come se fossero la stessa cosa. In realtà, come vedremo adesso, descrivono due azioni molto diverse con conseguenze altrettanto diverse. Ecco la distinzione chiave. Digrignare è uno sfregamento, un movimento laterale che consuma la superficie dei denti e spesso fa rumore. Serrare, invece, è una pressione statica, un semplice stringere i denti con forza. È silenzioso, ma affatica tantissimo i muscoli, causando dolore e mal di testa. E infine la domanda da €1.000.000. Esiste una soluzione definitiva, una cura per il bruxismo? Allora, cerchiamo di essere onesti. La tendenza a farlo, soprattutto se è legata a come gestiamo lo stress, potrebbe anche rimanere. Ma i sintomi e i danni, quelli sì, possono essere messi sotto completo controllo, annullati. L'obiettivo quindi non è tanto la guarigione, quanto la gestione. E questo è un traguardo assolutamente raggiungibile. E concludiamo con questo spunto di riflessione. Forse il bruxismo non è solo un problema dentale, forse è un segnale, un messaggio che il nostro corpo ci sta mandando per dirci magari di rallentare, di gestire meglio la tensione. E ascoltare questo messaggio è il primo vero passo per stare meglio.